Buongiorno a tutti e benvenuti nel mio canale. Io sono Patrizia e in questo nuovo video tutorial vi mostrerò come ho realizzato questo bellissimo top lavorato d'uncinetto. Il punto di fantasia è abbastanza facile ed è adattabile a qualsiasi taglia. Ma adesso andiamo subito a vedere l'occorrente e poi passiamo al nostro tutorial. Per quanto riguarda l'occorrente per eseguire il nostro top, userò come filato questo della Tre Sfere, il fiocco cablé. È un filato molto bello, molto lucido, un 100% cotone. L'uncinetto di lavorazione va dal 4 al 5, io userò il numero 4. Sono gomitoli da 100 grammi, al cui interno ci sono 205 metri di filato, quindi la resa è molto buona. Dopodiché vi servirà, come ho detto, l'uncinetto del 4, il centimetro da sarta, ago da lana, forbici e un marcapunti. Adesso andiamo a vedere come procedere. Anzitutto partiamo con la realizzazione delle due coppe per il vostro seno. La misura da ottenere è quella partendo dal centro del vostro seno andando verso il basso, quindi bisogna avviare tante catenelle ad ottenere questa misura. Se dovete farlo per altre persone e non avete questa misura, non potete provarlo, ci sono comunque le tabelle disponibili anche su internet. Io ne ho scaricata una e ve la mostro. Per una taglia XS le catenelle da realizzare devono essere per un totale di 6 cm, per una taglia S 6 cm e mezzo, per la taglia M 7 cm, per la taglia L 7 cm e mezzo, XL 8 cm, quindi andrete ad aggiungere mezzo centimetro per aumentare di taglia in taglia. Ovviamente queste sono misure relative, io vi consiglio di misurare sul vostro corpo le vostre misure, quindi andare a fare le catenelle che corrispondono al centro del vostro seno andando verso il basso. Nel mio caso io ho realizzato 15 catenelle per un totale di 8 cm. Quindi si parte, questo è il centro del seno, andate a avviare le vostre catenelle fino a raggiungere la vostra misura. Quindi ovviamente dovete provarlo. Nel mio caso sono circa 8 cm. Adesso vi faccio vedere come realizzare la vostra coppa. Per quanto riguarda la lavorazione della coppa, quindi andremo a realizzare il totale di catenelle relative alla vostra misura, dopodiché andremo a lavorare i giri di andata e ritorno, maglie alte. Nell'ultimo punto andremo a lavorare i nostri aumenti. Adesso vi faccio vedere come farla. Prendete il vostro filato e realizzate il solito cappietto. Dal cappietto andate a realizzare le catenelle che vi occorrono. Nel mio caso realizzerò 15 catenelle, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Questa è l'altezza del mio seno. A questo punto faccio una catenella in più per iniziare la lavorazione. Nel primo punto andrò a lavorare un punto basso sormontato da un altro punto basso, quindi entro nella costina del punto basso sottostante e vado a realizzare un altro punto basso. Questo è il primo punto alto della nostra lavorazione. Dopodiché, punto su punto, andrò a lavorare delle maglie alte. Quindi questa è la seconda, la terza, quarto. Ho lavorato le mie 15 maglie alte, adesso nell'ultimo punto vado a realizzare l'aumento, quindi realizzerò altre 2 maglie alte, una e 2, catenella di separazione, vado a lavorare altre 2 maglie alte sempre nello stesso punto, 1 e 2,
Adesso riprendo la lavorazione lavorando le maglie alte punto su punto, quindi devo avere le stesse maglie alte che ho sull'altro lato. Di conseguenza vado a realizzare ancora nello stesso punto un punto alto. Quindi nell'ultimo punto avremo un totale di 3 punti alti, catenella di separazione e 3 punti alti. Dopodiché procedo punto su punto. Nel mentre raccolgo anche la codina di lavorazione, così andrò già a chiuderla. Al termine del giro questo è il risultato. Se volete potete mettere il marcapunti all'interno dell'aumento in modo tale da poterlo distinguere nel giro successivo. Arrivato al termine, ovviamente devo avere le stesse maglie alte sia da un lato che dall'altro. Volto il lavoro senza alzarmi con la catenella. Nel primo punto vado a lavorare il mio punto basso e un altro punto basso sovrastante in modo da ottenere il primo punto alto. Dopodiché lavorerò punto su punto i miei punti alti fino ad arrivare all'aumento. Mi trovo in prossimità dell'aumento, vado ad eseguire quindi l'ultimo punto alto nel punto alto sottostante, dopodiché vado a rimuovere il mio marcapunti. All'interno di questo foro dove c'è la catenella di separazione andrò a lavorare 2 punti alti, 1 e 2, una catenella di separazione e altri 2 punti alti, 1 e 2. Dopodiché procedo a lavorarli i miei punti alti punto su punto. Mi raccomando, controllate che i punti siano uguali sia da un lato che dall'altro. Ho terminato anche questo giro, adesso vi faccio vedere l'ultima volta come avviare il giro. Dopodiché si procede sempre allo stesso modo fino a raggiungere la vostra misura. Quindi senza alzarmi con la catenella vado nel punto sottostante, realizzo un punto basso sormontato da un altro punto basso che sostituiscono il primo punto alto. Questo è il primo punto alto. Dopodiché lavorerò punto alto su punto sottostante fino ad arrivare all'aumento. Eseguito quindi l'ultimo punto alto, siamo in prossimità nuovamente dell'aumento. Questo è l'aumento. Vado a realizzare al suo interno, all'interno di questo foro, 2 punti alti, 1 e 2, una catenella di separazione e nuovamente 2 punti alti. Questo è quello che dovremo fare sempre nei giri successivi dove abbiamo l'aumento. Dopodiché si lavora sempre punto su punto, punto alto su punto sottostante, fino ad arrivare al termine. Sono giunta al termine anche di questo giro, adesso potete andare avanti
da soli, mi raccomando di tanto in tanto provate il vostro triangolino. Quindi volterete il lavoro, andrete a lavorare quindi un punto basso sormontato da un punto basso per iniziare la lavorazione, dopodiché andrete a lavorare punto alto su punto sottostante. Arrivati all'aumento lavorerete 2 punti alti, una catenella di separazione e 2 punti alti, dopodiché continuerete a lavorare punti alti sui punti sottostanti. Per quanto riguarda la larghezza vi faccio vedere quello che ho già realizzato in precedenza. Io sono andata avanti un totale di 9 giri per la mia taglia, ovviamente lo dovrete provare su voi stessi, potete anche fare dei giri in meno in base alle vostre misure. Per quanto riguarda la larghezza dovrebbe corrispondere più o meno esattamente alla parte della piega del nostro seno. Quindi questo è il centro del seno, questa è la lunghezza, come vedete la parte finale è uguale a questa dimensione, a questa misura. Quindi la larghezza sarà esattamente il doppio di questa misura. Ovviamente fa fede la vostra misura, quindi provate la coppa su voi stessi. Se invece dovete fare la lavorazione per altre persone, potete basarvi sulla tabella di misure che vi ho dato in precedenza. Ho eseguito anche la seconda coppa, ovviamente in questa non tagliamo il filo. Per quanto riguarda la prima coppa che andrete a fare, dovrete semplicemente, una volta che avete finito l'esecuzione, fare la vostra catenella, tagliare il filo e tirare in modo da fissare bene questo punto. In questo caso con la seconda coppa non dovete fare altro che continuare la lavorazione, quindi non andremo a tagliare il filo perché andremo nella parte sottostante, in questa parte qua, a lavorare un giro di punti in modo tale che una volta che arriviamo a questo punto andiamo anche ad unire il secondo pezzo. Come vedete ho eseguito un totale di 9 giri, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 giri, e sui lati ho un totale di 33 punti alti, sia su questo lato che su questo. Mi raccomando, controllate sempre che i punti siano regolari, che siano uguali sia da un lato che dall'altro. Eseguito quindi l'ultimo punto alto del secondo triangolino della nostra seconda coppa, andiamo a voltare la lavorazione in questo modo, saliamo con una catenella e andiamo a lavorare il primo punto basso nella costina sottostante. Secondo punto basso, prendiamo sempre le 2 costine e abbiamo realizzato il secondo punto basso. Nel giro sottostante andremo a fare tutti i punti bassi. Quindi forellino successivo, punto basso. Andiamo ad eseguire i nostri punti bassi in maniera che siano i più uniti possibile, da non creare degli spazi. Ho eseguito la riga di punti bassi, in questo momento io ho un totale di 34 punti bassi per quanto riguarda il primo triangolino.
vado a prendere il secondo, ovviamente mettendo i due sensi, quindi dritto su dritto e dritto. La codina andrò a lavorarla insieme, quindi entro senza fare catenelle, entro direttamente nel punto del triangolo successivo. Vado a fare il mio primo punto basso. Da qui in poi devo contare ovviamente di avere i 35 punti bassi o i punti bassi che avete voi nel primo triangolino. Mi raccomando, fate i punti molto vicini in modo da non creare dei buchi. Ecco qui che ho unito le due parti, i due triangolini. Abbiamo quindi 35 punti bassi sulla prima coppa e 35 sulla seconda. Ovviamente la misura dei punti bassi sarà in base alla misura che avete considerato per il vostro capo, per i vostri triangolini. Detto ciò, voltiamo un pochino il lavoro, non tagliamo il filo perché proseguiamo la lavorazione. Adesso creiamo la fascia che unirà la parte del davanti, creiamo la fascia per quanto riguarda la parte del dietro e andremo a collegarci alla parte opposta del nostro triangolo in modo da avere praticamente una chiusura a cerchio. Mi raccomando, per fare ciò dovete provare su di voi il vostro capo in maniera che non sia né troppo stretto né troppo largo. Quindi arrivati a questo punto, senza fare catenelle, vado direttamente nel primo punto disponibile nella parte laterale del nostro triangolo e mi chiudo con un punto bassissimo in modo tale da non avere aumenti. Adesso lavoreremo a punti alti, quindi realizzo una catenella per alzarmi, dopodiché eseguirò un punto basso sormontato da un altro punto basso e questo sarà il nostro primo punto alto. Andremo a lavorare dei punti alti fino ad arrivare all'altezza della nostra parte centrale del seno, quindi all'incirca una quindicina di punti alti o in base alle catenelle che avete fatto voi. Se avete fatto 13 catenelle di più o di meno farete altrettanti punti alti. Quindi il primo punto alto lo abbiamo fatto, adesso andrò a lavorare punto su punto gli altri 14 punti alti. Questo è il secondo e così via. Eseguito quindi l'ultimo punto alto, io ne ho lavorati un totale di 15, volto la lavorazione, senza fare catenelle vado direttamente nel primo punto, lavoro un punto basso sormontato da un altro punto basso in modo tale da ottenere il primo punto alto. Dopodiché vado semplicemente a lavorare i punti alti nei punti sottostanti, quindi lavorerò punto su punto.
Una volta terminati quindi i vostri punti alti del secondo giro, voltate la lavorazione e ripetete, quindi punto basso sormontato da punto basso, dopodiché maglie alte su ogni punto sottostante. Questo è quello che dovrete fare per tutti i giri successivi fino ad ottenere la vostra misura più comoda per il vostro corpo. Mi raccomando, quindi dopo un tot di giri provate il vostro capo su di voi. Ho lavorato un totale di 32 giri di punto alto, dopodiché mi sono fermata. La mia striscia per adesso, con il pezzo non teso, non tirato, misura 38 cm, partendo ovviamente dall'inizio della lavorazione, quindi esattamente da questo punto. Tirandolo, ovviamente, il pezzo è molto elasticizzato e raggiungo tranquillamente i 43 cm. Ovviamente voi dovete, una volta che man mano che lavorate la vostra striscia, andare poi a provare se vi va bene. Nel mio caso sono arrivata alla misura che mi sta bene, quindi mi posso fermare. Adesso procedo con l'unione dei due pezzi. Quando terminate la striscia che avete lavorato a maglia alta, cercate di terminare in maniera da cucire il pezzo in questo modo, quindi che vi ritroviate il filo verso il basso della lavorazione. Questo è il mio rovescio della lavorazione, questo è il dritto, quindi dovete ritrovarvi in questo modo. Ripeto, questo è il rovescio, questa è la fascia terminata e io il filo ce l'ho sulla destra della lavorazione, perché adesso quando andiamo ad unire i nostri pezzi partiamo con la cucitura dal basso, andando verso l'alto borderemo tutta la nostra lavorazione. Per unire quindi i pezzi avviciniamo in pratica la striscia che abbiamo appena lavorato e uniamo con dei punti bassissimi, prendendo solo la costina davanti della parte relativa alla coppa, e uniamo con dei punti bassissimi. Quindi entriamo nel punto successivo, nella costina sempre anteriore, prendiamo la costina dell'altro pezzo e uniamo con un punto bassissimo. Quindi prendiamo sempre e solo le costine interne delle due lavorazioni e facciamo dei semplici punti bassissimi per unire i due capi. Terminato di fare l'ultimo punto bassissimo ed aver unito la fascia, adesso andiamo a portarci sulla parte della lavorazione e facciamo tutti i punti bassi. Quindi punto su punto lavoriamo i nostri punti bassi. Arrivati in prossimità del nostro aumento, andiamo a lavorare l'ultimo punto basso, dopodiché nell'aumento andiamo a lavorare un punto basso proprio nella catenella del nostro aumento. Giro leggermente la lavorazione, lavoro un altro punto basso nello stesso punto
e un punto basso sopra il punto basso in modo da realizzare un punto alto. Una catenella di separazione, salto il punto successivo e nel secondo vado a lavorare un punto alto. Catenella di separazione, salto il punto successivo, nel secondo vado a lavorare il mio punto alto. Catenella, salto il punto successivo, nel secondo punto alto. Per andare avanti adesso dobbiamo mettere dei marcapunti nella parte sottostante della lavorazione, perché qui andremo a saltare dei punti. Per fare ciò piegate la lavorazione in questo modo, in modo da vedere bene i punti. Io ho saltato 1, 2 e nel terzo punto ho messo il marcapunti. Ovviamente la maglia lavorata andrà a cadere in questo punto. Lo stesso fate dall'altra parte, 1, 2, 3 punti, mettete il marcapunti, in modo tale che questi 3 punti sia da un lato che dall'altro saranno saltati. Dopodiché procedete normalmente a lavorare i vostri punti alti separati dalla catenella di separazione fino ad arrivare al marcapunti. Quindi procediamo in questo modo. Catenella di separazione, saltiamo il punto successivo, punto alto. Eseguo l'ultimo punto alto e mi trovo quindi in corrispondenza del marcapunti. Arrivati a questo punto, senza fare catenella di separazione, lavoro direttamente il punto alto prima del marcapunti. Qui ho il marcapunti, vado a lavorare il punto alto in questa posizione. Dopodiché catenella di separazione e procedo normalmente. Salto il punto successivo, nel secondo lavoro il mio punto alto. Ho lavorato l'ultimo punto alto e la catenella di separazione, adesso vado a fare esattamente quello che ho fatto sull'altro lato, quindi punto alto all'interno della catenella. Dopodiché nello stesso punto, nella stessa catenella, lavorerò un punto basso. Nei punti successivi punto basso. Una volta eseguiti tutti i punti bassi sulla nostra parte anteriore della lavorazione, ci ritroviamo sulla fascia. A questo punto proseguiamo la lavorazione di punti bassi come abbiamo fatto per il nostro punto orlo. Quindi entro nel primo punto disponibile e faccio il mio primo punto basso. Dopodiché lavorerò tutti i punti bassi nei punti disponibili in maniera che siano più vicini tra di loro, senza lasciare, mi raccomando, i buchi.
Una volta che ho finito di eseguire i punti bassi sulla nostra fascia, vado semplicemente a chiudermi con un punto bassissimo. Dopodiché faccio il nodino e vado a tagliare il filo. Tiro e chiudo. Questa codina poi andremo a nasconderla più tardi. Questo è il punto del fianco che abbiamo cucito. Questa è la parte davanti. Adesso ci dedichiamo alla nostra scollatura. Adesso andiamo a lavorare la parte anteriore del nostro top. Quindi con un filato nuovo realizziamo il cappietto iniziale, ci inseriamo con l'uncinetto nel primo punto alto che abbiamo realizzato dove abbiamo i punti degli aumenti. Quindi passiamo l'uncinetto nel cappietto, lo estraiamo e ci alziamo con una catenella. A questo punto raccogliamo anche la codina di lavorazione, realizziamo un punto basso nello stesso punto, sormontato da un altro punto basso. In questo modo otteniamo la nostra prima maglia alta. Da qui in poi lavoreremo tutti i punti alti sui punti alti sottostante, quindi peschiamo il filo sull'uncinetto, nella catenella o se preferite anche nel foro, lavoriamo il nostro punto alto. Punto alto sottostante, lavoriamo il nostro punto alto. Senza fare catenelle di separazione, lavoriamo punto su punto. Punto alto su punto alto all'interno della catenella. Sono arrivata alla parte relativa alla parte interna della lavorazione. A questo punto qui ho l'ultimo quadratino, vado a lavorare il punto alto nella catenella, salto quindi il punto alto successivo e vado a lavorare il punto alto nella catenella del quadratino successivo. Dopodiché proseguo normalmente. Sono giunta quasi al termine della lavorazione, qui ho gli ultimi punti dove abbiamo il secondo aumento, quindi realizzo il punto alto sul punto alto, il punto alto nella catenella, e l'ultimo punto alto sul punto alto. Adesso voltiamo la lavorazione. Una volta voltato il lavoro dobbiamo ovviamente saltare i punti centrali. Io vado a saltare, come fatto in precedenza, 3 punti per parte, quindi 1, 2, 3, vado a sistemare il marcapunti, 1, 2, 3 e vado a sistemare il secondo marcapunti. Dopodiché procedo con la mia lavorazione. Quindi senza alzarmi con le catenelle vado direttamente a lavorare un punto basso sormontato da un altro punto basso. Questo sarà il primo punto alto. Catenella di separazione, salto il punto successivo, nel secondo lavoro il mio punto alto e vado praticamente a ripetere
il primo giro che ho fatto. Quindi punto alto, catenella, si salta il punto sottostante, in quello successivo si andrà a fare il punto alto. Mi trovo in prossimità del primo marcapunti, ho eseguito la catenella di separazione, salto il punto successivo e vado ad eseguire l'ultimo punto alto. Dopodiché, senza fare catenelle di separazione, vado a lavorare direttamente il punto alto subito dopo il secondo marcapunti. In questo modo abbiamo saltato le maglie centrali. Catenella di separazione e procedo normalmente, salto al punto successivo e nel secondo, in quello successivo, lavoro il punto alto. Ho terminato anche questo giro, questa come vedete è la parte centrale del top. Vado nuovamente a voltare la lavorazione. A questo punto ripeto la lavorazione di tutti i punti alti, quindi nuovamente nello stesso punto vado a lavorare un punto basso e un altro punto basso, quindi ho la prima maglia alta. Dopodiché nella catenella lavoro il mio secondo punto alto. Se volete potete anche passare all'interno del foro, è indifferente. Io ho iniziato con la catenella, quindi vado avanti con la catenella. Punto alto, punto alto. Arrivati in prossimità della parte centrale del top, vado semplicemente a lavorare un punto alto all'interno del punto alto. Punto alto sul punto alto successivo. In questo modo ho 3 punti alti, in questo modo vicini. Punto alto nella catenella e vado avanti così. Terminato di fare il giro a punti alti, andiamo nuovamente a voltare la nostra lavorazione. Quindi adesso proseguiamo con la lavorazione del punto traforato. Lavoriamo un nostro punto basso sormontato da un altro punto basso che corrisponde al nostro primo punto alto. Catenella di separazione, salto il punto successivo e nel secondo lavoro il mio punto alto. Catenella, punto alto nel secondo punto successivo e vado avanti così fino ad arrivare alla parte centrale. Prima di proseguire con la lavorazione traforata dobbiamo guardare il nostro punto centrale, perché qua dobbiamo fare la diminuzione. Anzitutto consideriamo i 2 punti centrali perché corrispondono a questi 2 punti qua. Fate riferimento con la riga anche sottostante che vi aiuta molto per stabilire le diminuzioni, poiché quando lavoriamo il punto traforato
facciamo il punto alto, saltiamo la catenella e facciamo il punto alto. I punti alti, come vedete, corrispondono sempre ai punti alti dei giri sottostanti. Quindi queste due sono esattamente i punti alti che abbiamo al di sotto, quindi questi due sicuramente li dobbiamo saltare. Vado a posizionare i miei due marcapunti, quindi uno qua e uno subito qua. Dopodiché questo corrisponde quindi a un punto saltato, vedete che corrisponde al punto della catenella del punto traforato, quindi questo qua sarà il nostro punto da lavorare. Quindi qua faremo il nostro punto alto. Per comodità possiamo spostare quindi il marcapunti sia da un lato che dall'altro, in modo tale da lavorare perfettamente poi i nostri punti alti. Proseguiamo quindi col punto traforato. Mi trovo quindi in prossimità del marcapunti, salto il punto successivo dopo aver fatto la catenella di separazione e vado a lavorare il mio punto alto. Come vedete, come vi ho detto prima, il punto alto è incolonnato agli altri punti alti dei giri sottostanti, quindi dove ho il marcapunti i punti vengono saltati. Quindi senza fare catenelle di separazione salto il secondo marcapunti e nel punto successivo, quello che corrisponde alla barretta del punto alto sottostante, vado a lavorare il mio punto alto. E queste sono tutte le maglie che abbiamo saltato. Da qui proseguo normalmente, quindi catenella di separazione, salto il punto successivo, nel secondo lavoro il mio punto alto. Ho terminato anche questo giro, questo è il risultato. Adesso volto la lavorazione ed eseguo un ultimo giro a punto alto. Quindi punto basso sormontato da un altro punto basso che sono il nostro primo punto alto. Nella catenella lavoro il mio secondo punto alto. Il giro poi è sempre uguale, punto alto su catenella. Ho terminato anche questo giro, per me è l'ultimo, questo è il risultato. Ovviamente voi il capo dovete sempre provarlo in modo tale da gestirvi le diminuzioni nella parte centrale. Nel mio caso vi faccio vedere come viene. Mettiamo due gomitolini sotto per fare il seno. Vedete che una volta che comunque viene riempito, la parte della lavorazione viene piatta. Se invece avete meno seno, ovviamente dovete lavorare un po' di più sulle diminuzioni. Quindi se vi viene la lavorazione in questo modo, che avete un po' più di morbidezza sulla parte centrale, vuol dire che dovete fare un po' più di diminuzioni. Nel mio caso così è perfetto. Vi faccio vedere mettendo dei gomitolini un po' più piccolini
Se andate avanti così vedete che qua rimane troppo morbido, quindi dovete fare delle diminuzioni in più qualora abbiate meno seno. Mi raccomando, man mano che andate avanti con la lavorazione, provate sempre il capo su di voi. Adesso dobbiamo realizzare le bretelle. Siccome ho quasi finito il gomitolo, il primo gomitolo, vado a tagliare il filo. Vado prima a fare il nodino, dopodiché lo taglio e tiro bene. Adesso andiamo ad eseguire le nostre bretelle. Per realizzare le bretelline prendiamo il nostro filo, facciamo il solito cappio e mi vado a agganciare direttamente dove ho tagliato il filo, sulla parte dove ho tagliato il filo, entrando nella barretta, nell'ultima barretta del punto alto che abbiamo realizzato. Quindi non nell'ultimo punto in questo modo, ma all'interno della barretta. Peschiamo il nostro cappietto, lo portiamo sul davanti del lavoro e realizziamo una catenella per fermare il nostro filo. Dopodiché andremo a lavorare un punto basso nello stesso punto che abbiamo realizzato, sormontato da un altro punto basso. Questo sarà il nostro primo punto alto. Realizziamo un totale di 4 o 5 punti alti, questo lo decidete voi. Passo nel punto successivo, mi raccomando che i punti siano uno attaccato all'altro in modo da non creare buchi, e realizzo il mio secondo punto alto. Nel forellino successivo un altro punto alto. Vado ad eseguire ancora un punto alto nel punto successivo. Io ne realizzerò soltanto 4. Dopodiché volto la lavorazione, entro nel mio punto, realizzo un punto basso sormontato da un altro punto basso. Dopodiché realizzo gli altri 3 punti alti nei punti successivi. Abbiamo nuovamente un totale di 4 punti alti. Dobbiamo fare questo fino a raggiungere la lunghezza della nostra bretella, quindi punto su punto andiamo a lavorare i nostri punti alti. Il primo punto è sempre un punto basso sormontato da un altro punto basso, dopodiché i punti alti normali, quindi punto su punto. Ho terminato di realizzare le mie bretelle. Mi raccomando, prima di chiudere il lavoro provatelo. Io vi consiglio di lavorare entrambe le bretelle in contemporanea, così da avere più facilità a provare il vostro capo. Dopodiché, una volta che avete raggiunto la vostra lunghezza, fate il classico nodino, tagliate un po' di filo, non troppo corto perché poi lo useremo per cucire, tirate il filo e assicurate bene il nodo. Detto questo, io ho realizzato le mie 2 bretelle, adesso vi faccio vedere come unirle alla fascia. Per posizionare le nostre bretelle alla parte retro del nostro corpetto, della nostra fascia, andiamo prima di tutto a individuare la parte centrale, dopodiché mettiamo il marcapunti in modo tale da dividere le 2 parti. Arrivati a questo punto ci spostiamo sia da un lato che dall'altro nello stesso numero di maglie e andiamo a posizionare le nostre bretelle. Ovviamente prima di cucire dovete provare il capo che non faccia difetto. Per quanto riguarda la cucitura, andiamo a inserire il filo nel lago, dopodiché procediamo a cucire le maglie interne sia della bretella che della nostra fascia. Quindi entriamo nel punto della nostra fascia, nella costina interna, e facciamo passare il nostro filo. Io preferisco farlo passare un paio di volte in modo tale da rinforzare bene la cucitura.
Dopodiché, punto su punto, io ne ho solo 4, quindi andrò a fare una cucitura di 4 punti. Prendiamo le due costine interne di entrambi i pezzi e cuciamo. Anche nell'ultimo punto andrò a fare 2 cuciture, quindi passerò 2 volte con il filo nello stesso punto. Ecco come si presenta una volta che abbiamo cucito la nostra bretella alla nostra fascia. Dopodiché andremo a nascondere la lavorazione, il filo nella lavorazione nella parte interna e tagliamo il filo. Lo stesso facciamo con l'altro lato della bretella. Adesso la parte superiore del nostro top è terminata e quindi dobbiamo andare a proseguire nella parte sottostante. Per fare ciò dobbiamo anzitutto riprendere il nostro orlino dove abbiamo lavorato la fascia, che non abbiamo fatto i punti bassi, dopodiché andiamo avanti con la lavorazione. Adesso vi faccio vedere quindi come procedere. Vado a prendere il mio filato, realizzo il solito cappietto, dopodiché vado ad agganciarmi direttamente nella fascia da rifinire. Faccio passare l'asola sul davanti del lavoro e la blocco con una catenella. Dopodiché raccolgo anche la codina, così andrò a lavorarla. Vado ad eseguire i miei punti bassi, praticamente come abbiamo fatto sulla parte frontale del nostro lavoro, dove abbiamo fatto i triangoli. Quindi lavorerò i miei punti bassi cercando di realizzarli abbastanza vicini in modo da non creare dei buchi. Arrivati al termine della nostra fascia ci ritroviamo ovviamente con i punti bassi della parte davanti della lavorazione, quindi andiamo semplicemente a chiuderci con un punto bassissimo nel nostro primo punto. Adesso andiamo a lavorare un giro completo di soli punti alti. In questo giro dobbiamo contare quanti punti alti abbiamo, perché poi nel giro successivo andremo a fare i nostri aumenti. Quindi mi alzo con una catenella, nello stesso punto lavoro un punto basso sormontato da un punto basso.
Questo è il nostro primo punto alto. Dopodiché andrò a lavorare punto su punto i nostri punti alti. Una volta realizzato l'ultimo punto alto, andiamo a sfilare l'uncinetto, passiamo nella parte opposta del primo punto disponibile, del punto successivo, facciamo passare la nostra asola dal davanti, la portiamo sul retro della lavorazione. In questo modo i punti saranno abbastanza uniti e la riga di congiunzione nei vari giri si vedrà molto meno. A questo punto, come ho detto, dovete contare i punti alti che avete. Io nel mio caso ho 137 punti alti, dovrò fare un giro di aumenti. Siccome poi andrò a lavorare un punto fantasia che richiede un multiplo di 10 punti, andrò a portare il mio numero di punti alti da 137 a 150. In questo modo avrò sia il multiplo giusto per lavorare i punti fantasia, sia la giusta misura per arrivare alla mia taglia. Quindi andrò a posizionare all'incirca ogni 9-10 punti un marcapunti dove andrò a posizionare il mio aumento. Prima di fare ovviamente il giro di aumenti dovete comunque misurare il vostro capo. Nel mio caso ho ottenuto 40 cm. Quindi se io volessi un top un po' più corto, quindi qualora dovessi fare pochi giri, la mia misura potrebbe andare bene anche senza fare gli aumenti. Siccome io il top lo voglio più lungo, devo portare la misura in maniera tale che posso vestirla anche sul punto bacino. Quindi in questo caso dovrò fare degli aumenti in modo da portare la mia misura il più possibile vicino alla circonferenza del mio bacino, tenendo presente che io calcolo sempre tra i 47 e i 50 cm. In questo caso andrò a fare quindi i miei 13 aumenti in più. Ovviamente per calcolare le 13 maglie in più ho semplicemente appoggiato il centimetro sui punti alti che ho realizzato e ad arrivare a circa 9 cm ho semplicemente contato quanti punti avevo. Nel mio caso avevo circa 12 punti, 11-12 punti, però devo considerare anche il multiplo di lavorazione, quindi ho arrotondato a 13. In questo modo, così ossia la realizzazione del multiplo che è la mia taglia. Quindi se voi avete bisogno di fare meno aumenti, basta solo che appoggiate il centimetro sul vostro lavoro e contate quanti punti alti occorrono per arrivare a quella misura. Ad esempio, se vi servono 5 cm in più, contate quanti punti alti occorrono ad arrivare a 5 cm. Quindi, di conseguenza, quelli saranno i punti che dovrò aumentare. Se avrò ipoteticamente 6 punti in più da aggiungere, farò semplicemente 6 aumenti. Ovviamente dovete tenere sempre presente il multiplo di lavorazione, che è in questo caso, per questa fantasia, di 10. Se invece non volete fare il top più lungo, ma lo volete fare corto, potete anche non fare gli aumenti. Ovviamente vi consiglio sempre, man mano che andate a lavorare i vostri giri in più di lavorazione, di provare sempre il capo. Qualora lo sentiate un po' stretto, in quel caso andate a fare degli aumenti in più, in modo da ammorbidire la lavorazione. Se invece
non volete fare gli aumenti perché la differenza è proprio minima, potete semplicemente sostituire il numero di uncinetto passando dal numero 4 al numero 4 e mezzo o 5. Questo vi aiuterà a svasare la lavorazione senza fare i vostri aumenti. Adesso vi faccio vedere come procedere con la realizzazione degli aumenti. Ho quindi posizionato i miei 13 marcapunti dove andrò a fare i miei 13 aumenti. Quindi dal punto dove sono uscita adesso vado a lavorare il mio giro di punti alti con gli aumenti. Mi ritrovo quindi con l'asola dietro la lavorazione, faccio semplicemente un punto basso rientrando semplicemente nello stesso punto. Dopodiché andrò a fare il mio secondo punto basso sul punto basso sottostante. Questo è il mio primo punto alto. Ovviamente dove ho il marcapunti andrò ad eseguire 2 punti alti nello stesso punto sottostante. Ecco che le maglie da 2 sono passate a 3. Questo lo farò per tutto il giro. Dopodiché farò ancora un giro punto alto senza fare aumenti in modo da fare un giro di assestamento. Quindi lavoro punto su punto, quindi punto alto su punto sottostante, fino ad arrivare al prossimo marcapunti dove andrò a fare il mio aumento. Ho eseguito l'ultimo punto alto, adesso vado a chiudermi come ho fatto prima, quindi porto la mia asolina sulla parte retro della lavorazione, tiro ed eseguo il mio punto basso sormontato da un altro punto basso in modo da ottenere il primo punto alto di questo giro. Dopodiché lavorerò, come ho detto prima, il mio giro di assestamento, quindi punto alto su punto alto sottostante. Mi raccomando, controllate che i punti siano giusti, da rispettare sia la vostra taglia, ma soprattutto il multiplo di lavorazione. Ho eseguito l'ultimo punto alto, adesso mi chiudo come abbiamo fatto in precedenza, quindi passo la nostra asolina sul retro del lavoro. Adesso proseguiamo con il nostro punto fantasia, quindi in questo punto vado a lavorare un punto basso. Adesso carico 2 volte il filo su un uncinetto, andrò a lavorare dei gruppi di maglie altissime, quindi salto 1, 2, 3, 4 punti successivi e nel quinto lavoro il mio punto altissimo. Vado ad eseguire un totale di 5 punti altissimi nello stesso punto. Il primo l'abbiamo già eseguito, eseguiamo gli altri. Questo è il secondo, terzo, quarto, e quinto punto altissimo. Adesso vado ad eseguire 5 catenelle di separazione. 1, 2, 3, 4 e 5. Nuovamente andrò a realizzare 5 punti altissimi nello stesso punto, quindi carico 2 volte il filo sull'uncinetto e nel punto andrò a fare i miei punti altissimi. 1, 2, 3, 4 e l'ultimo, il quinto.
Adesso, senza fare catenelle di separazione, salto 4 maglie di base, 1, 2, 3 e 4, e nel quinto vado a realizzare il mio punto basso. Questo è quello che devo realizzare per tutto il giro. Quindi carico 2 volte il filo sull'uncinetto, salto 1, 2, 3, 4 nel quinto punto, vado a lavorare le mie 5 maglie altissime. Eseguite le 5 maglie altissime, vado a fare 5 catenelle di separazione, 1, 2, 3, 4 e 5. Nuovamente 5 maglie altissime, 1, 2, 3, 4 e 5. Salto 4 punti di base, 1, 2, 3 e 4, nel quinto lavoro il mio punto basso. Andrò a fare questo per tutto il giro. Ho eseguito l'ultimo ventaglio, adesso vado a chiudermi con un punto bassissimo sul primo punto basso che abbiamo eseguito. Per il secondo giro adesso facciamo dei punti bassissimi camminando 3 punti in modo da portarci sulla terza catenella del gruppo di 5 catenelle, quindi nella catenella centrale dell'archetto. Quindi punto bassissimo su punti bassi sottostanti, sui punti altissimi sottostanti. Arrivati quindi sul punto centrale, sulla catenella centrale dell'archetto, dobbiamo semplicemente fare un punto basso. Quindi rientro nella mia catenella e faccio il mio punto basso. Adesso facciamo 5 catenelle di separazione. 1, 2, 3, 4 e 5. Dopodiché lavoreremo dei gruppi di maglie altissime, quindi carico il filo sull'uncinetto 2 volte, vado nel primo punto altissimo sottostante, vado a fare il mio punto altissimo senza chiuderlo. Vado a portare nuovamente faccio due gettati sull'uncinetto, vado nel secondo punto altissimo successivo, vado a fare il secondo punto altissimo non chiuso, ancora uno per un totale quindi di 3 punti altissimi non chiusi. Dopodiché carico 2 volte il filo sull'uncinetto, passo nell'archetto successivo e nelle ultime 3 maglie altissime vado ad eseguire nuovamente 3 punti altissimi non chiusi. Quindi 1, 2 e 3. Ho un totale di 2, 4, 6, 7 asoline sull'uncinetto, vado a chiuderle tutte insieme. 5 catenelle di separazione, 1, 2, 3, 4 e 5.
nella maglia centrale del nostro archetto, nella terza catenella, vado ad eseguire il mio punto basso. Questo è quello che dovrò fare per tutto il giro. Quindi nuovamente 5 catenelle di separazione, 1, 2, 3, 4 e 5, poi andrò a lavorare le mie 3 maglie alte non chiuse per questo ventaglietto e altre 3 maglie altissime non chiuse nel ventaglietto successivo. Quindi 1, 2, 3, passo all'archetto successivo, 4, 5 e 6 maglie altissime non chiuse. Chiudo tutti i punti insieme. 5 catenelle di separazione, 1, 2, 3, 4 e 5, vado a fare il mio punto basso sulla terza catenella dell'archetto successivo. 5 catenelle di separazione, 1, 2, 3, 4 e 5 e vado a ripetere nuovamente le 6 maglie altissime non chiuse, quindi prendendo 3 maglie altissime in questo archetto e 3 maglie altissime nell'archetto successivo. Questo è quello che dobbiamo fare quindi per tutto il nostro secondo giro del punto fantasia. Ho eseguito l'ultimo gruppo di 6 maglie altissime chiuse insieme, dopodiché ho eseguito le 5 catenelle di separazione. Adesso vado semplicemente a chiudermi con un punto bassissimo nel primo punto basso che abbiamo realizzato. Questo è come si presenta il nostro giro. Questo è il primo giro, questo è il secondo giro. Saranno 2 giri che andranno sempre ripetuti fino ad arrivare alla lunghezza che vi piace di più. Adesso vi faccio vedere come procedere con l'avvio nuovamente del primo giro. Io mi trovo a questo punto dove praticamente sotto ho il ventaglietto di 4 maglie altissime con l'archetto di 5 catenelle di separazione e le altre 5 maglie altissime. In questo punto dove ho quindi il punto basso vado a realizzare il mio archetto di 5 maglie altissime separato da 5 catenelle e altre 5 maglie altissime. Dopodiché vado a realizzare il primo punto basso esattamente nel forellino che abbiamo ottenuto chiudendo le 6 maglie altissime insieme. Quindi faccio una catenella, dopodiché nello stesso foro vado a lavorare un punto basso sormontato da 2 catenelle. Questo è il mio primo punto altissimo, dopodiché vado a fare gli altri 4 punti altissimi. 1, 2, 3 e 4, quindi per un totale di 5 punti altissimi. 5 catenelle di separazione, 1, 2, 3, 4 e 5. Nuovamente 5 maglie altissime nello stesso punto. 1, 2, 3, 4 e 5. Abbiamo eseguito il primo archetto. Adesso, senza fare catenelle di separazione, praticamente dobbiamo rispettare il primo giro, andiamo a realizzare un punto basso nel forellino posto tra le 6 maglie altissime chiuse insieme. Dopodiché faccio passare 2 volte il filato sull'uncinetto,
vado a fare il secondo punto ventaglio, quindi 5 maglie altissime, 5 catenelle e 5 maglie altissime. Al termine del nostro ventaglietto vado a fare il punto basso. Questo è quello che dobbiamo ripetere per tutto il nostro giro. Ho terminato anche questo giro, ho eseguito quindi l'ultimo punto basso, adesso vado semplicemente ad agganciarmi nel primo punto disponibile con un punto bassissimo, tiro bene. Dopodiché cammino nuovamente tra le maglie fino a portarmi nella catenella centrale dell'archetto, quindi nella terza catenella. Arrivati nella terza catenella vado a fare il mio punto bassissimo, tiro un po' l'asolina e vado a fare il mio punto basso. Adesso procedo con il secondo giro, dove faremo quindi le 5 catenelle di separazione, poi le faremo 3 maglie altissime sia da un lato che dall'altro per un totale di 6 maglie altissime chiuse poi insieme. Cinque catenelle di separazione, 1, 2, 3, 4 e 5 e punto basso nella terza catenella. Da qui in poi i giri sono sempre gli stessi, sono sempre 2 giri che vanno ripetuti, andate tranquillamente avanti da soli fino ad ottenere la lunghezza che più vi piace. Per quanto riguarda l'ultimissimo giro andrete a chiudervi con il primo giro dove abbiamo l'archetto, anziché fare 5 catenelle di separazione per non lasciare questo forellino come termine per il vostro orlo, andate a fare semplicemente una catenella in modo da avere l'archetto con 5 maglie altissime, una catenella, 5 maglie altissime. Vi faccio vedere il risultato come sarà quando avrete finito il vostro bordo. Questa è la parte dell'orlo. Ovviamente, come ho detto prima, per la parte finale non avrete le 5 catenelle di separazione, ma solo una, in modo tale che non saranno formati questi buchi per la parte finale dell'orlo. Io ne ho fatta un'altra versione in un altro colore, adesso ve la faccio vedere. Vi faccio vedere una seconda versione in un altro colore. Il progetto è sempre lo stesso, cambia solo il colore del filato.
Questa è la parte finale, nella parte sottostante delle nostre coppe. Questa è la parte anteriore. Ho lavorato per la parte finale un totale di 2, 4, 6, 8, 9 giri, terminando, come ho detto, con l'archetto senza le 5 catenelle di separazione, ma solo con una. In questo modo, come vedete, abbiamo un bell'archetto senza il foro grande centrale. Vi dico il codice di questo colore. Il filato è sempre il fiocco cablé della 3 sfere, il colore è il turchese, numero 7581. Per quanto riguarda la mia misura dell'orlo, la mia lunghezza dell'orlo, ho lavorato quindi i miei giri ed ho ottenuto 17-18 cm. Ovviamente questo va a vostro gusto, potete farlo più corto, quindi rendere proprio un crop top, oppure più lungo. Per quanto riguarda invece la mia larghezza, tenendo presente che il punto è molto elastico, ho un totale di 47 cm senza tirare il pezzo. Vi faccio vedere ancora questo qui, questo verde. Per una lunghezza più corta, questo qui potrebbe essere l'ideale, quindi lavorando semplicemente 4 giri. Vi dico anche la misura, semplicemente con 4 giri abbiamo 7 cm di orlo, quindi per un crop top è assolutamente perfetto. Io vado avanti perché ovviamente lo faccio un po' più lungo, dopodiché ci vediamo nella parte finale dove vi farò vedere entrambi i capi indossati dal mio manichino. Sono arrivata all'ultimo giro del mio top. In questo caso adesso voglio fare l'orlo con i ventaglietti senza le catenelle centrali, quindi non dovrò fare altro che aumentare le maglie altissime da una parte e dall'altra, quindi farò, anziché 5 maglie altissime, ne farò 6. 6 maglie altissime, una sola catenella di separazione e altre 6 maglie altissime. Dopodiché, ovviamente, il mio punto basso sul gruppo di 6 maglie alte chiuse insieme. Nuovamente 6 maglie altissime, uno, due, 3, 4, 5 e 6. Ovviamente, se volete, potete farne anche una in più. Una catenella di separazione e 6 maglie altissime. Una, 2, 3, 4, 5 e 6. Finiamo il giro in questo modo, dopodiché andiamo a fare il nostro ondino, tagliamo il filo e andiamo a nascondere tutte le codine.
Io adesso vado avanti, dopodiché vi faccio vedere il capo finito sul mio manichino. E siamo giunti al termine anche di questo tutorial. Questo è quello che abbiamo ottenuto con la lavorazione del filato che vi ho fatto vedere all'inizio. Il top è terminato con appena 200 grammi o poco più di filato, abbiamo realizzato un top in taglia M. Adesso vi mostro anche la seconda variante eseguita col filato turchese. E questa è la versione col filato turchese. Io spero come sempre che il video vi sia piaciuto e vi sia stato di ispirazione. Vi ricordo di iscrivervi al canale in modo tale da non perdervi i prossimi appuntamenti. Se ti è piaciuto il video mettimi un like e soprattutto condividilo. Io vi mando come sempre un grosso abbraccio, un bacio e ci vediamo al prossimo tutorial. Ciao!